Siamo sepolti sotto la neve Anche stanotte ne è venuta tanta Che adesso ha uno spessore di 4 metri e mezzo E ancora non ha smesso di nevicare Chi è là? È nata un'azione congiunta di tutto il fronte italiano Per sferrare un attacco di sfondamento su tutta la linea Sergente! Sospenda ogni altro ordine se non il mio! Caricato! Come bella montagna stanotte Bella così Nulla ha già vista mai Nanna ma pare La segna testa Anca Sotta coperta E che sta luna Anca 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 Anca